Buongiorno, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo insieme i principali titoli. Per giorni in balia del mare in tempesta hanno visto sparire inghiottiti dalle onde i loro compagni di viaggio. 41 migranti sono morti nell'ennesimo drammatico naufragio al largo di Lampedusa. 4 i sopravvissuti, la procura di Agrigento apre un'inchiesta. Caro voli, Ryanair si scaglia contro il decreto del governo che riduce le tariffe per le isole. L'amministratore delegato Wilson definisce spazzatura le accuse di cartello, aspra la replica del governatore Schifani che dice è spazzatura far pagare prezzi esorbitanti ai siciliani per i voli ad agosto e Natale. Vigile, attivo e in terapia intensiva solo per cautela il garante per i detenuti sul ricovero di Matteo Messina Denaro dopo l'intervento subito all'ospedale dell'Aquila. I legali del boss si riservano sull'istanza di scarcerazione, intanto emergono dettagli dall'interrogatorio dell'ex latitante, mai fatto affari, dice, con la mafia. A Palermo brucia un parco dopo i roghi dei rifiuti incendiati in molti quartieri della città. Il sottosegretario ai Vigili del Fuoco, Prisco, in visita nei comandi dell'isola, dice abbiamo investito su personale e nuovi mezzi. Calcio, 2 anni di contratto con opzione di un terzo anno per il nuovo attaccante esterno del Catania, Davide Marsura. Nelle prossime ore attese novità per la difesa, intanto il Messina ha tesserato il difensore Pacciardi. Come avete sentito dai titoli, apriamo con Lampedusa. Per giorni in balia del mare in tempesta hanno visto sparire inghiottiti dalle onde del mare i loro compagni di viaggio. 41 i migranti morti, tra cui 3 bambini, nell'ennesimo drammatico naufragio al largo dell'isola di Lampedusa. Solo in 4 aggrappati a camere d'aria sono riusciti a salire su una barca in ferro e a salvarsi. Adelaide Barbagallo. Vista dall'alto sembra quasi un puntino. È la carretta in ferro sulla quale sono stati trovati 4 migranti sopravvissuti all'ultimo tragico naufragio al largo di Lampedusa. Ma era troppo piccola e fragile anche l'imbarcazione sulla quale viaggiavano con altri 41 compagni di traversata, tutti morti. Si è capovolta facendoli finire in mare, tra le vittime anche 3 bambini. Ci siamo aggrappati alle camere d'aria, raccontano i superstiti. Lo hanno fatto anche tanti altri dopo che il barchino si è capovolto a causa di una violentissima onda. Ma con il passare del tempo, forse ore, abbiamo visto i nostri compagni di viaggio prima allontanarsi, trasportati dagli forti correnti del mare, e poi sparire, inghiottiti dalle onde. C'era, raccontano ancora, una barca di ferro vuota e l'abbiamo raggiunta. Su questa barca senza motore sarebbero rimasti 5 giorni, in mezzo ad onde alte 3 metri. Provati e sotto shock si trovano ora all'hotspot di Lampedusa. La procura di Agrigento ha aperto un'inchiesta. Si allunga l'elenco delle vittime. Save the Children stima che oltre 2000 persone siano morte o disperse nel tentativo di attraversare il Mediterraneo dall'inizio del 2023. Questi numeri, prosegue l'organizzazione umanitaria, rischiano di far diventare quest'anno il peggiore in termini di vittime dal 2016. Si tratta, dice Save the Children, di persone in fuga da guerre, violenze, persecuzioni e povertà estrema che stanno pagando con la vita il sogno di un futuro possibile per sé e per i propri figli, in assenza di canali sicuri e legali di accesso in Europa. E sulla questione ci sono alcuni aggiornamenti delle agenzie. Sono 578 i migranti giunti a partire dalla mezzanotte proprio sull'isola di Lampedusa. A soccorrere 13 dei 15 barchini arrivati sono state le motovedette della Capitaneria di Porto e della Guardia di Finanza. Nell'arco di 36 ore sono giunte 1013 persone, la maggior parte delle quali sostiene di essere salpata da Kerken, Sfax, Gabes e Tel Bouda in Tunisia. Solo un paio di gruppi hanno parlato di Zuara in Libia come porto di partenza. Tutti sono stati portati all'hotspot di Contrada in Briacola, dove adesso sono 1500 gli ospiti, ma la questura di Agrigento, che sta preparando gli spostamenti, dice che comunque l'hotspot non è al collasso. E voltiamo pagina, parliamo del caro voli Ryanair contro il decreto del governo che tende a calmierare le tariffe dei voli per le isole. L'amministratore delegato Wilson di Ryanair giudica spazzatura la denuncia del presidente Schifani contro i cartelli delle compagnie alleate per alzare i prezzi. Addirittura minaccia di volare sulla Spagna anziché in Italia. Secca la replica del governatore, spazzatura, dice Schifani,
Schifani e far subire ai siciliani tariffe spropositate. Simona Mazzone. Botta e risposta tra la di Ryanair e di Wilson e il presidente della regione Schifani con l'intervento per sedare gli animi del ministro Urso. Partiamo dal principio. In un'intervista Wilson, parlando del caro voli e del decreto del governo che interviene sulle tariffe da e per Sicilia e Sardegna dagli altri aeroporti italiani, lo definisce ridicolo, illegale, che interferisce con le leggi del libero mercato. Deve essere cancellato e se non verrà cancellato, minaccia, ci sarà un impatto sull'operatività di Ryanair in Italia. Wilson nega di essere parte di un cartello sui voli per Sicilia e Sardegna e ci va giù pesante. Non mi lascio insultare. E riferendosi alle parole di Schifani, dice spazzatura, nient'altro che spazzatura. E mentre il ministro Urso di fronte a questa querelle apre alla possibilità di modificare il provvedimento, Schifani insorge. La D di Ryanair spieghi ai milioni di siciliani se non è scandaloso l'atteggiamento di chi approfitta di una situazione di mancata concorrenza, direi quasi di monopolio, per vessare un'intera popolazione con prezzi esorbitanti. Spazzatura, quindi, sbotta, sono certe condotte che abbiamo segnalato all'antitrust per ben 2 volte. Spazzatura è fare subire ai siciliani prezzi spropositati per Natale o agosto. Schifani avrebbe potuto incontrarlo se avesse dato segnali di voler ridurre le scandalose, così le definisce, tariffe della sua compagnia. Ma l'arroganza di quel vettore, dimostrata oggi anche dalle offensive dichiarazioni del suo capo, hanno impedito qualunque tipo di mediazione, dice. E Wilson ne ha pure per il ministro Urso. Le persone che lo stanno consigliando non sanno nulla del settore aereo, non sanno nulla di economia. Se aumenti l'offerta diminuiscono i prezzi, ma se interferisci e restringi i prezzi, le aziende se ne vanno da un'altra parte, ha detto. Se il decreto dovesse rimanere così, nessuna nuova rotta in Italia, voleremo di più verso la Spagna. E sulla questione il presidente della Commissione Trasporti della Camera dei Deputati, Deida, dice per calcolare le tariffe per i non residenti delle tratte aeree da e per la Sardegna e la Sicilia bisogna tenere conto del riconoscimento della condizione di insularità nella nostra Costituzione e dei relativi svantaggi. Quindi se non si stabilisce un freno ai prezzi si rischia di falsare la concorrenza, rischiando, come sta accadendo, che nei mesi estivi chi deve partire o arrivare anche per ragioni di servizio si trovi il bilancio preventivato svuotato a causa dei continui rialzi dei biglietti aerei. Quindi, come vedete, la questione è tutt'altro che sopita. Cambiamo argomento. Vigile attivo e in terapia intensiva solo per prassi. Il garante per i detenuti si esprime in merito al ricovero di Matteo Messina Denaro dopo l'intervento subito all'ospedale dell'Aquila. Il legale del boss si riserva per l'istanza di scarcerazione. Intanto emergono dettagli dall'interrogatorio dell'ex latitante. Mai, dice, fatto affari con la mafia. Natale Bruno. Messina Denaro, operato ieri pomeriggio per un'occlusione intestinale, è stato trasferito nel reparto di rianimazione, luogo nel quale dovrebbe restare per alcuni giorni. I suoi legali insistono sulla sospensione della custodia in carcere per motivi di salute. Intanto dal verbale reso un paio di giorni dopo l'arresto emergono nuovi particolari. Dice: tutte le telecamere di Campobello, di Mazzara e Castelvetrano le so. Spavaldo nel suo narcisismo ammette di conoscere pure i nomi di chi lo cercava. Nega qualsiasi rapporto di tipo istituzionale con pezzi dei viaggi dello Stato e rivela un particolare succulento, un appuntamento col fiancheggiatore Andrea Bonafede, l'uomo che gli prestò l'identità. Io, mette a verbale, ci sono andato al posto di lavoro, anche perché se ci andavo a casa mi arrestavate, perché c'era la telecamera che guardava a casa sua. Chiede il procuratore De Lucia e lei lo sapeva. Risposta: tutte le telecamere di Campobello e Castelvetrano le so, primo perché ho l'aggeggio che lei cercava, che non l'avete trovato, e poi perché le riconosco. Il boss poi racconta la sua versione, più che discutibile secondo chi indaga, sull'appoggio alla latitanza ricevuto da parte del geometra Andrea Bonafede, nato nel 1963. Alt, però devi sapere a cosa vai incontro, perché nel caso in cui a me finisce male, anche se muoio, tu sarai sempre arrestato, perché poi lo capiscono anche da morto che sono io, dice. Che fa? Non ti aiuto? Non riuscirei a dirti di no. L'importante è che lo sai. Alla domanda del capo della procura di Palermo De Lucia se in cambio Bonafede ha avuto qualcosa, Matteo Messina Denaro risponde: no, Andrea no, non c'è questa mentalità. Non siamo palermitani, senza avere nulla contro i palermitani, c'è ancora un certo principio, replica De Lucia, che con ironia gli chiedeva se lo faceva per affetto.
Dinanzi al procuratore e all'aggiunto Paolo Guida, il boss nega di avere fatto parte di Cosa Nostra, sono uomo d'onore, ma non mi sento mafioso, poi però ammette che forse ci ho fatto affari e non sapevo che fosse Cosa Nostra. Da quelle dichiarazioni emergono anche i tratti della fermezza di un boss che afferma che non si pentirà mai, nega le accuse di avere commesso le stragi, dice di non avere voluto offendere Giovanni Falcone quando imprecava durante le commemorazioni che lo avevano trattenuto in strada. E ancora, mi sono creato un'altra identità, Francesco, giocavo a poker, mangiavo al ristorante, andavo a giocare. E torniamo a parlare di incendi. In quest'estate piena di roghi brucia ancora Palermo con le fiamme che si propagano tra i cumuli di rifiuti per strada. Il sottosegretario Emanuele Prisco, in visita al comando dei Vigili del Fuoco dell'isola, cerca di rassicurare: abbiamo investito su personale e mezzi. Marco Gullà. A Palermo l'estate è anche sinonimo di incendi ai cumuli di rifiuti per strada, scene che si ripetono ogni anno. E anche da alcune settimane è così. La spazzatura, infatti, in alcuni quartieri nel capoluogo resta per strada dopo l'emergenza provocata dall'incendio in discarica a Belolampo dello scorso 24 luglio e diversi cumuli sono stati dati alle fiamme la scorsa notte. I roghi nei quartieri dell'Uditore, di Brancaccio e dello Zen, un incendio di rifiuti anche in via Messine Marine, fiamme anche a Ballarò, tra le vie Decollate e Zaire. Sono intervenuti i vigili del fuoco impegnati per gran parte della notte a spegnere le fiamme. Incendi anche a Partenico, nella zona delle case popolari invase dal fumo. Una situazione di emergenza. Proprio questa mattina, sul tema incendi, il comando dei Vigili del Fuoco di Palermo ha ricevuto la visita del sottosegretario con delega ai Vigili del Fuoco Emanuele Prisco. Tema dell'incontro anche la carenza di personale per i Vigili del Fuoco che hanno dovuto fronteggiare l'emergenza incendi, non contando su tutte le unità. Il governo in questi mesi ha riservato un'attenzione importante al Corpo Nazionale, potenziando di circa 1.800 unità l'organico, scegliendo di fare un importante investimento con la sostituzione di gran parte del parco mezzi per dare mezzi più sicuri e quindi mettere in sicurezza il personale negli interventi e allo stesso tempo dare servizi più efficienti ai cittadini. Rimaniamo in argomento, parliamo di incendi in agricoltura e l'allarme dei produttori. Ora infatti vi raccontiamo la storia di due donne del Siracusano che hanno voluto investire sulla terra contro tutto e contro tutti. Sono due imprenditrici che si sono trovate assediate da minacce e taglieggiamenti. Accusano: siamo rimaste sole. Giusy Lazzara. All'alba la telefonata e la corsa per vedere le fiamme alte e le colonne di fumo che distruggono tutto e non lasciano niente che possa tornare come prima. I roghi li conosce bene, li ha visti ben 3 volte nell'ultimo anno Francesca Oliva, imprenditrice agricola di seconda generazione a Solarino nel Siracusano. 10 anni a Milano e poi si torna a casa e tenacemente si innova per rilanciare l'azienda che produce limoni e olio. Abbiamo avuto un incendio che è partito da 3 punti di questo terreno che è di 18 ettari, alimentati dall'incuria lungo il canale che è limitrofo alla proprietà e dalle discariche che ci circondano. Molti mi chiedono chi è stato, non so se sia un'operazione più ampia per chiedere agli imprenditori di lasciare il territorio. Nell'ultimo inferno di fuoco sono andati in fumo 20 ettari e 2000 piante di limoni GP di Siracusa e 200 alberi di ulivo. La mia domanda soprattutto al nostro presidente è se credo nell'agricoltura, che ci dia delle risposte e ci dica se è veramente sostenibile, se ci sono le condizioni minime per lavorare in questo settore, dato la situazione attuale dei roghi in Sicilia e dell'incuria e della non disponibilità al dialogo delle istituzioni. Un'altra storia di ritorno in Sicilia, quella di Chiara Lobianco a Cassibile, dopo anni trascorsi fuori per studio. L'azienda di 90 ettari in gran parte è coltivata frutta e ortaggi biologici. Stessa sorte anche per lei, che ha fatto i conti poche settimane fa con l'incendio di parte del suo terreno, preziosa fonte di biodiversità. Vi sentite soli come agricoltori? Noi siamo soli. Ogni volta che succede qualche cosa ti senti comunque che
Cioè anche gli stessi vigili del fuoco erano impotenti, cioè nel senso l'atteggiamento che tenevano era di comunque persone che erano sottodotate di mezzi e che non potevano fare il loro lavoro in maniera adeguata. Adesso c'è la pubblicità, torniamo subito dopo. E rieccoci di rientro dalla pubblicità, parliamo ancora di cronaca. Un ladro seriale è stato arrestato dai carabinieri di Via Grande nel Catanese, che lo hanno riconosciuto grazie al sistema di videosorveglianza di una delle attività prese di mira in notturna dall'uomo. Sentiamo Simona Mazzone. Il suo obiettivo erano le attività commerciali di Via Grande e dintorni. Un 33enne del posto si intrufolava al loro interno nelle ore notturne, seminando il panico tra i commercianti che l'indomani mattina ritrovavano le casse svuotate. Come è accaduto al titolare di una barberia di Via Vittorio Emanuele, che ha denunciato ai carabinieri di avere subito il furto di circa 200 euro. Così il fioraio accanto, che ha denunciato un furto di 500 euro e la notte successiva quello di pochi euro del proprio PC. E poi il giorno dopo è stata la volta di un bar di Aci Bonaccorsi in Via Garibaldi, dove il Lupen Via Grandese avrebbe prelevato nella notte 600 euro. Eccolo in opera il ladro seriale, grazie alle immagini del sistema di videosorveglianza di una delle attività, in una delle nottate della sua settimana piena, mentre, dopo essere entrato dal retro, si cala goffamente con il volto travisato da una maglietta bianca. Si intrufola all'interno di un negozio dirigendosi verso la cassa. Il 33enne è stato dunque riconosciuto dai carabinieri di Via Grande perché è già noto alle forze dell'ordine che sono risalite all'uomo perché in ogni furto utilizzava il medesimo modus operandi e la solita maglia attorcigliata sulla testa. Il malvivente è stato arrestato con l'accusa di furto aggravato. Il soccorso alpino e speleologico siciliano ha tratto in salvo una escursionista infortunatasi lungo la pista altomontana dell'Etna, nel versante sud del vulcano. La donna si era infortunata durante un'escursione notturna a causa di una caduta nella zona del rifugio San Giovanni Gualberto. Dopo l'intervento dei sanitari del 118, la donna è stata trasportata in ospedale. E adesso ci spostiamo ad Ispica, un mese di eventi per celebrare la riapertura del Parco Archeologico della Forza di Ispica. Si può tornare a frequentare il sito dopo un importante intervento di ristrutturazione, lo vedete nelle immagini. Ci si potrà avventurare nei percorsi della roccaforte naturale abitata dall'età del bronzo tra antichi insediamenti rupestri, le tombe arcaiche, l'anfiteatro, la vecchia chiesa dell'Annunziata e quella di Santa Maria della Cava. Ad aprire il programma degli eventi è stato il sassofonista Francesco Cafiso, noto in tutto il mondo e tra i principali rappresentanti del jazz siciliano. In pieno esodo estivo e con l'aumento del rischio incidenti, causati per il 93% dal guidatore, la Polstrada si appella al buonsenso e alla prudenza e lo fa con la campagna La vita è un viaggio, con una testimonial d'eccezione, l'attrice Maria Grazia Cucinotta. Ed eccoci di rientro dalla pubblicità, parliamo di sport, di calcio. È ufficiale 2 anni di contratto con opzione per un ulteriore rinnovo per il nuovo attaccante esterno del Catania, Davide Marsura. Nelle prossime ore attese novità per la difesa, intanto il Messina ha tesserato il difensore Pacciardi, Sergio Colosi. Davide Marsura è un calciatore del Catania, l'esterno d'attacco di 29 anni ha firmato un contratto biennale con opzione per il 3° anno, segnale chiaro che la società rossazzurra lo ritiene un calciatore di prospettiva, come confermato dalla sua carriera con 165 presenze e 21 gol in Serie B. Marsura, che ha anche vestito le maglie azzurre dell'Italia Under 16, Under 17 e Under 20 e che nel Pisa ha giocato la finale playoff per la Serie A, è particolarmente contento della sua nuova destinazione. Dopo Maffei e Marsura, il Catania nelle prossime ore ufficializzerà il primo di 2 difensori centrali e completerà il mercato con l'arrivo di un attaccante. Contatti dei dirigenti etnei con Marco Chiosa, difensore di 30 anni, nell'ultima stagione playoff in Serie C con l'Entella, 33 presenze tra campionato e Coppa Italia. Domenica ultimo giorno di ritiro a Zafferana Etnee e dalla prossima settimana allenamenti a Ragalna.
Il Messina ha ufficializzato il difensore centrale Federico Pacciardi, 28 anni, promosso dalla DLC con Viterbese Recanatese e vincitore di 2 scudetti dilettanti, complessivamente circa 50 presenze in C. L'attaccante Vincenzo Plescia ha rifiutato l'offerta del Messina. Rimane in ritiro il Jolly Marco Firenze, che potrebbe essere il prossimo acquisto. Per adesso è tutto, il telegiornale torna più tardi, intanto vi auguro un buon proseguimento di giornata.